Sindaco. Il vice sindaco, allora lui ha consegnato la targa, il vice sindaco invece la legge, va bene? Ve la par condicio. Allora, il microfono. Il mio, questo è il microfono familiare, vero? Maestro, non nasconde, non posso nascondere molta emozione. Aspetta un attimo che ti interrompo. Scusami, solo due secondi, perché io farei avvicinare anche i poeti, Giovanni Laviano, poi abbiamo un poeta anonimo della Prologo che ha scritto una bellissima poesia, però ha dimenticato di mettere la firma. Se si avvicinano, perché subito dopo la targa ci sarà la declamazione di queste poesie. Allora, vice sindaco, a te la parola. Il poderoso tenore Nunzio Todisco, datore del greco, ha sfoggiato una incredibile potenza canora, strappando applausi che si sono protratti per minuti e minuti, esibendo una disinvoltura davvero rara, come se fosse trattato di un artista ormai affermato. Con queste parole la stampa nazionale nel dicembre 71 salutava l'esibizione del nostro tenore alla 25ª stagione del Teatro Lirico di Spoleto e l'inizio della sua brillante carriera artistica. Da allora un susseguirsi di successi nei teatri più importanti del mondo, dal San Carlo di Napoli alla Scala di Milano fino alla Carnegie Hall e al Metropolitan Opera House di New York. Dopo oltre 40 anni di brillante carriera, Tore del Greco accoglie il ritorno del maestro Nunzio Todisco. Grazie, grazie a voi. E lo ringrazia per aver voluto e saputo tenere alto nel mondo il nome della nostra città e gli conferisce la massima onorificenza di cittadino benemerito. Tore del Greco, sindaco di Milano. Grazie. Avevo anticipato il mitico Damiano e già qui mi aspettavo che arrivasse più lentamente, invece qui per una bellissima poesia dedicata ovviamente al maestro Nunzio Todisco. Prego. Per me è un onore poterle dedicare questa poesia, anche perché so che è poeta, quindi questo mi ha commosso. Allora Nunzio Todisco, te faccio e te sapete tutte noi, da razza da russa e dalbanese, e cavallata noi facevo onore a sta città, insieme a ogni turrese. Ma non sapevo dire un poeta fino a Fontana, frate di Giacomo, Russo, e Gaete, e Numero, Galviere, Tusiano. Poeta che staremmo a così dolce, cacciasse in pil con sole e sana. E si per spinati e si sta in croce, sembra affabile, a proprio una manica. Caro Todisco, dica un suo turrese. Caro Todisco, io da un suo turrese, pure la voce a voi lo faccio all'arte. A gloria sfumata da ogni parte, ogni triate, ogni città e paese. E molte cancelle di persone venga a sapere che scrivo poesia. Io sono felice assai della donna, perché io pure canto fantasia. Chi combatte, canta e scrive verse, è la sostanza per essere unius, e fare ogni cosa conclusa, chi da scomune se sentesse scherzo. Perciò, maestro, fa poesia e canta. Porta questa città per tutto il mondo. La voce nostra in Napoli non canta, quindi non viene a te, scansalo prima. Sì, grande. Grande, grande Adriano! Bene, allora il poeta anonimo.
abbiamo scommesso che è un nome, Domenico Riccardi, e veniva a dire che è un poeta di strada. Sono un poeta di strada, vivo tra la gente e mi piace vivere tra la gente. Bravo. Comunque voglio fare delle presentazioni, tipo buonasera a tutti. Io queste le ho scritte verso le 6, stanno cose di 3 minuti, mi dovete perdonare se qualche cosa non va. Poi un'altra presentazione, io feci una bellissima presentazione delle greche in una quartina, scrissi un presidente, un violinista, fanno parte della tua storia, di sicuro qualche altro artista, ora mi sfugge dalla memoria, questo artista era il signor Nunzio. E poi un'altra cosa ancora, e poi dico la poesia. Il 16 giugno a Sorrento ci sarà un corso di letteratura nazionale. Io, oltre alle poesie che ho presentato nel concorso, ho presentato una bellissima poesia in memoria di Lucio Dalla, veramente bellissima. Se la ascolterete, veramente con me, bellissima. L'ho fatto con tutto il cuore. Il poeta è un ragazzo circondante, era Caruso, è un grandissimo poeta, la reciterà. Bene. Se avete... Caro amico, te lo posso dire? La volete sentire? Sì! Questo l'ho fatto, io lo scrivo. Caro amico, puntini, poeta, vorrei che non fosse vero, avrei voluto dirti tante cose. Oggi si è fermato il mondo intero, davanti alla tua casa, quante rose. Te lo dirò lo stesso poi da caro, prima che ti raggiungerò. Seduti sugli scogli accanto al faro, quel cielo tutto azzurro osserverò. Un dì dovrai farmi tu un favore, cantami Caruso da lassù. Sorrendo a dato te quel grande onore, di scrivere quel giorno che poi fu. In quella stanza di l'albergo in te è nata, scrivendo una storia così bella. La gente di Sorrento viene grata, dormi per sempre Lucio, è primavera. Un dì verrò nella tua colonia, una lacrima sulla tua tomba verserò. Tante volte si scrive e poi si sogna, quei ricordi di Sorrento a te lo porterò. Bravo. Bravo. Questa l'ho fatta questa semestre, mi vede solo per qualcosa non perdonare. E lui. Verso le 6 ero scritto, perdonandoci se qualcosa non fa, per te maestro, scusami per tu. Sarò sincero, gran maestro, scrivere ciò non mi veniva, volevo farlo molto presto, la mia mente non recepiva. Un lumicino invece acceso in un momento così teto, l'occasione l'ho preso ricercandomi in quel vetro. In quell'anno datato 1971 ebbe inizio la tua carriera. Come lei mai nessuno, tua mamma, te credeva. Quante opere hai cantato, i successi sono stati tanti, ti osannava anche il creato e con esso pure i santi. Una luce divina questa sera nei suoi raggi ti regherà, quel sorriso di una mamma vera sul tuo volto splenderà. Tutti in cuore e anch'io una richiesta ti voglio fare, torna a sorridere il tuo solo mio, con un'immensa voce dovrai cantare. Ma a te grande maestro il nostro pensiero più sincero, siamo qui proprio per questo, e tu un uomo vero.